Nei tempi di von Clausewitz si dice che la guerra non sia altro che la continuazione della politica con altri mezzi. D'altronde, da quanto tempo, da quanti decenni, anzi da quanti secoli, per non dire millenni, la storia dell'uomo, la storia politica, la storia sociale è determinata dal mestiere delle armi, dalla forza delle armi, dalla potenza delle armi. È chiaro che il progresso tecnologico ha fatto compiere enormi passi in avanti al nostro percorso umano in vari ambiti, anche in quello bellico. E non è un mistero che la corsa agli armamenti e quindi il sempre maggior progresso e l'efficacia sempre maggiore degli armamenti stessi rappresenti un argomento decisamente pesante quando ci si siede davanti a un tavolo per argomentare, che sia per trovare delle condizioni di pace oppure per trovare una pacifica soluzione a un qualcosa da dirimere. E allora quali sono questi forti argomenti tradotti al giorno d'oggi? Certo, tutti quanti potreste dirmi l'arma nucleare, vero? D'altronde l'arma nucleare rappresenta ormai da quasi 80 anni una opzione riservata a pochissimi. È una sorta di club degli eletti. Gli Stati Uniti, che sono stati la prima nazione al mondo a disporre di armi nucleari, la Russia, erede dell'Unione Sovietica, poi la Gran Bretagna, la Francia, la Cina, poi ci sono i paesi che non hanno mai apertamente ammesso il possesso di armi nucleari, ma che si sa, le posseggono, cioè Israele, il Pakistan, l'India. Altri paesi hanno provato senza successo a ottenere armamenti nucleari. Poi ci sono le armi chimiche, messe al bando più e più volte dalle convenzioni internazionali. Per diversi paesi del terzo mondo hanno rappresentato la solita litania della atomica dei poveri. Perché in fondo sviluppare un'arma chimica o batteriologica è meno costoso e richiede una tecnologia molto meno difficile da procurarsi e meno impattante rispetto a un'arma nucleare. E poi ci sono gli armamenti di ultima generazione, i caccia di quinta generazione, che oggi si possono permettere in ben pochi, piuttosto che i tank di ultima generazione. E sui mari, lo possiamo dire, le regine, oggi come oggi, sono le portaerei. L'evoluzione della portaerei attraversa praticamente tutto l'ultimo secolo, non in senso letterale, non stiamo parlando solo del Novecento, parliamo piuttosto dalla fine della Prima Guerra Mondiale fino ai giorni nostri. Sono pressappoco 100 anni e sono 100 anni in cui la portaerei ha avuto uno sviluppo tale da modificare, forse in maniera radicale, la guerra sui mari, ma anche la percezione della potenza militare in tutto il globo. Per quale motivo? Beh, è abbastanza semplice. Una portaerei altro non è che una piattaforma, un'enorme piattaforma galleggiante che può navigare sui mari e portare con sé l'arma aerea. L'arma aerea che, come si è visto in tanti, tantissimi esempi di guerre convenzionali, rappresenta l'elemento più importante. La famosa superiorità aerea può conferire a qualsiasi belligerante la possibilità di avere un vantaggio decisivo sul campo di battaglia. Quindi è solo questo? Beh, non proprio, anche perché proviamo a vedere un po' come si è arrivati alla politica attuale e perché oggi come oggi solo gli Stati Uniti contano su una nutrita flotta di portaerei. La portaerei nasce a inizio Novecento, inizialmente come idea, non subito sviluppata. D'altronde l'aereo, ripensiamo ai fratelli Wright, fa la sua comparsa nel 1903. Poi, nel giro di qualche anno, siamo proprio noi italiani nel 1911 in Libia a sperimentarlo come arma offensiva. Certo, sono primi bombardamenti molto rudimentali. Però, come detto, l'aereo è l'ultimo in ordine di tempo degli strumenti bellici e quello che conosce l'evoluzione più rapida, perché già al termine del primo conflitto mondiale c'è una distinzione per specialità tra aerei da caccia, aerei da ricognizione, aerei da intercettazione, aerei da bombardamento. Col passare del tempo il bombardamento si evolve con bombardamento tattico, bombardamento al suolo, closer support, bombardamento strategico, bombardamento navale o aerosilurante. Insomma, ce n'è per ogni esigenza. Quindi una portaerei può portare, scusate il gioco di parole, più aerei per più compiti. E questo è il grande vantaggio che si ottiene. Ma inizialmente a credere nella portaerei sono solo gli Stati Uniti, la Gran Bretagna
e l'impero giapponese. Tutti paesi che sfruttano le risultanze della conferenza navale di Washington del 1922, che pone un freno alla corsa agli armamenti navali, come opportunità per sperimentare. Ci sono tanti scafi di navi da battaglia o incrociatori da battaglia rimasti fermi sugli scali da completare, oppure già varate ma che richiedono modifiche. Ebbene, queste navi vengono convertite a poco in portaerei. Pensiamo alla classe Lexington negli Stati Uniti, ex incrociatori a battaglia convertiti, alla classe Glorious della Royal Navy, idem, alla HMS Eagle, una ex nave da battaglia di classe Almirante La Torre, addirittura ordinata dal Cile, che viene requisita, modificata in portaerei e mai più riconvertita in nave da battaglia. Ma anche la Akagi in Giappone era un incrociatore da battaglia. Si comincia così, con navi che potremmo definire sperimentali, che a volte hanno grossi problemi, che devono essere modificate. Ci vuole del tempo per arrivare alle prime vere portaerei costruite come tali, quindi con una struttura definita. E ci vuole ancora più tempo per cogliere l'importanza della portaerei. Un'importanza che arriva nel corso della Seconda Guerra Mondiale. All'inizio non si mette bene per le portaerei. Pensiamo ad esempio all'evacuazione della Norvegia, con gli incrociatori da battaglia tedeschi che affondano una portaerei inglese a cannonate. Allora lì ci si potrebbe domandare, ma la portaerei serve? Se è una nave debole, che non è addirittura incapace di difendersi in un approccio convenzionale, è necessario? È necessario sì, lo si vede a Taranto, nella famosa notte del novembre 1940, a cui abbiamo dedicato un apposito video che vi invito a rivedere, cioè la Pearl Harbor italiana, la prima volta in cui la portaerei, una singola portaerei, crea enormi danni a una flotta avversaria, affondando o danneggiando gravemente ben 3 corazzate in porto. È il superamento del vecchio ruolo di predominio sui mari. Le corazzate non sono più le regine, arrivano le portaerei. Poi c'è Pearl Harbor e non vi devo raccontare nulla, già sapete. E dopo Pearl Harbor abbiamo Midway. E anche qui penso che un po' tutti sappiate cosa è avvenuto a Midway, la prima vittoria chiara degli Stati Uniti nello scenario del Pacifico, in una battaglia combattuta da 2 flotte che nemmeno arrivano a contatto visivo, in cui le portaerei la fanno da padrona. Vincono gli americani 4-1, se vogliamo contare gli affondamenti. 4 portaerei giapponesi contro una americana. È lì che si capisce l'importanza della portaerei. Una nave che riesce a dare un predominio totale. Ma quando la guerra finisce e quando si deve affrontare anche il discorso dello sviluppo futuro, ebbene ci saranno diverse scuole di pensiero, perché d'altronde domandiamocelo, come mai gli Stati Uniti ancora oggi hanno una fortissima componente aeronavale imbarcata e quindi una grossa flotta portaerei suddivisa in gruppi da battaglia, e come mai gli altri stati, chi più e chi meno, hanno rinunciato, rimodulato, diversificato? Beh, il primo elemento sono semplicemente i costi. Costruire e soprattutto mantenere in servizio una portaerei costa molto di più rispetto a delle navi convenzionali. Costa per tecnologie da applicare, per ricerche, per materiali, per aerei da imbarcare che costano molto, e poi ovviamente per tutta quella necessità di addestramento dell'equipaggio che richiede tecniche specifiche. Quindi la portaerei è costosa. Ne sa qualcosa anche la nostra Marina Militare, ma ci arriveremo tra un po'. Poi c'è una vecchia questione, quella sul controllo dei veicoli. Ebbene, se negli Stati Uniti tutto sommato la questione si è risolta perché l'USAF, l'United States Air Forces, è nata solo col finire della Seconda Guerra Mondiale, con gli aerei che prima erano suddivisi tra il controllo dell'esercito e quello della US Navy, e poi riuscendo a dividere la componente aerea tra US Navy, US Marine Corps, Army e l'USAF. Nel resto degli stati c'è sempre stato un po' di rivalità sul controllo, soprattutto sugli aerei cosiddetti ad ala fissa, per distinguerli dagli elicotteri, velivoli da ala rotante. Prendiamo l'Italia. L'Italia negli anni 20, dopo la conferenza navale di Washington, avrebbe la possibilità di costruire un paio di portaerei. Gli viene concesso dalla conferenza. Tonnellaggio apposito per quel tipo di nave. Eppure l'Italia non lo sfrutta. Perché? Perché c'è una resistenza a carattere politico. C'è un personaggio di cui abbiamo già parlato in un apposito video,
Italo Balbo, il creatore della Regia Aeronautica, che si oppone a concedere aerei al di fuori del proprio controllo. Quindi non se ne fa nulla. Bisognerà aspettare il 1989 con una legge apposita perché la Marina Militare Italiana possa imbarcare sul Garibaldi i nuovi aerei Harrier. Questo fa capire quale tipo di resistenza politica ci possa essere. Poi c'è anche una questione di filosofia, una filosofia che può essere improntata a esigenze geopolitiche o a resistenze di carattere tattico-strategico. Prendiamo la Gran Bretagna. Gran Bretagna che durante la Seconda Guerra Mondiale impiega massicciamente le portaerei e conclude il conflitto con numerose portaerei, sia di squadra che leggere, che di scorta in servizio. Eppure, nel giro di un po' di anni, la Gran Bretagna dismette buona parte di questa flotta, fa rottamare le navi più vecchie, aggiorna al minimo quelle più avanzate per poi rottamarle a loro volta. Alcune portaerei leggere vengono vendute all'Olanda, al Canada, all'Australia, successivamente anche all'India e non solo. Questo perché? Da un lato per i costi, e la Gran Bretagna a partire dalla fine degli anni 50 fino all'inizio degli anni 80 affronterà un lungo periodo di recessione economica, e dall'altro perché la Gran Bretagna non ha più bisogno di dover imporre la propria supremazia sui mari, anche perché l'impero coloniale si sfalda, non dovendo più sorvegliare delle rotte commerciali vitali per l'esistenza dell'arcipelago britannico. Allora, per questo motivo, non è più necessario spendere così tanto in portaerei. Si avrà una leggerissima retromarcia nel 1982 per la guerra delle Falkland, quando la Royal Navy verrà costretta praticamente a rimettere in servizio delle navi già destinate alla radiazione per il conflitto con l'Argentina. Conflitto di cui in parte abbiamo già parlato in apposito video, però sostanzialmente è sempre lì. Costi, mutate esigenze, mutato quadro geopolitico. La stessa Francia, che nella Seconda Guerra Mondiale ha una sola portaerei, tra l'altro di scarso o assente valore bellico come la Bearn, un'altra nave costruita sullo scafo di una corazzata, trascorso e superato il periodo bellico, si trova ad avere a che fare con un cambio di passo. Quindi prima prendendo a prestito dagli Stati Uniti alcune portaerei leggere, poi costruendo le proprie portaerei convenzionali, la classe Clemenceau e ultimamente la Charles de Gaulle, una portaerei a propulsione nucleare. Questa serve prima di tutto per una ragione politica. Sotto proprio de Gaulle, il padre della Quinta Repubblica francese, la Francia ha compiuto un distacco parziale dalla NATO, pur restando in ambito militare un paese NATO, in ambito politico la Francia ha avvocato a sé una capacità di completa autonomia dal punto di vista decisionale, con la nascita di quella force de frappe che rappresenta appunto l'autonomia francese in ambito di deterrenza nucleare. Ecco dunque che le portaerei francesi, oggi rimane solo la Charles de Gaulle, le altre sono state o demolite o vendute, sono un'evoluzione di un altro tipo di politica. Guardiamo anche al blocco orientale. L'Unione Sovietica non crede nelle portaerei. Per largo tempo non crede nei portaerei. L'unica su cui mette le mani, l'incompleta Graf Zeppelin nazista, una delle Wunderwaffen mai scese in campo, viene utilizzata dai sovietici inizialmente come caserma galleggiante e poi come bersaglio in esercitazioni di tiro. Direte, uno spreco? Beh, dipende dalla concezione che si ha della guerra. D'altronde i sovietici preferiscono già alla fine degli anni 40, inizio anni 50, sviluppare una forte componente subacquea, cui poi verrà affiancato il deterrente nucleare, e una forte aviazione. Non credono nella necessità di esplorare le varie rotte mondiali con delle grosse superportaerei. Non per una questione di costi, perché sappiamo bene che il bilancio annuale dell'Unione Sovietica per gli armamenti era decisamente importante, semplicemente per una questione di strategia. Non viene ritenuta vincente la scelta compiuta dagli americani. Ci sarà una bella retromarcia tra la fine degli anni 70 e l'inizio degli anni 80, prima con gli incrociatori portaeromobili, la classe Moskva, sostanzialmente delle grosse portaelicotteri, e poi con degli incrociatori ancora più grandi, dalle parvenze di un ibrido tra un incrociatore classico e una portaerei, la classe Kiev, poi il Tbilisi, il Baku. L'ultima di queste classi è la attuale Admiral Kuznetsov, l'unica portaerei in servizio, almeno per il momento, nella Voenno-Morskoi Flot. Una ex portaerei sovietica è stata comprata dalla Cina anni fa, ufficialmente per farne un parco di divertimenti, ma non ci ha mai creduto nessuno. Tant'è vero che oggi quella vecchia portaerei è rientrata in servizio con la Marina
popolare cinese. A che scopo? Anche qui, bel punto di domanda, perché d'altronde la Cina non ha mai voluto esportare la propria potenza nel globo, ha sempre preferito rimanere ben localizzata e piuttosto utilizzare l'arma economica sin dal 2002, dal tempo dell'ingresso nel WTO. E allora per quale motivo comprare una portaerei? Un po' per addestrare i propri piloti, un po' per esplorare una strada alternativa, non si sa mai, specie se un domani la Cina popolare dovesse davvero attaccare Taiwan per reclamarla. Di questo in parte abbiamo già parlato in altro video. Poi c'è tutto il resto, un panorama così variegato e così complesso da far venire il mal di testa. Non so se lo sapevate, ma addirittura il Regno di Thailandia ha una portaerei. Sì, adesso non pensate che sia chissà quale mostro dei mari, è comunque una piccola portaerei, diremmo quasi un incrociatore portaeromobili, ma non è l'unica. Delle portaerei o comunque delle piattaforme di decollo ed atterraggio anche in funzione anfibia esistono anche nelle marine della Spagna, dell'Argentina, del Brasile e ovviamente anche dell'Italia. Italia che in questi anni, dal 1981, dal momento della costruzione del incrociatore portaeromobili Garibaldi, sino ad oggi, ha compiuto dei passi in avanti. Sono tramontati i tempi della nave Giuseppe Miraglia, una nave delle ferrovie convertita a porta idrovolanti, pensate voi, o della portaerei mancata, la Aquila, che era stata realizzata durante la guerra per trasformazione di un transatlantico, mai entrata in servizio perché quando era ormai completa, mancavano solo le prove in mare, arrivò l'8 settembre, l'armistizio. Da allora ne è passata di acqua sugli oceani, non sotto i ponti. E sicuramente è stato fatto un grosso lavoro. Il Garibaldi, che ancora oggi incredibilmente è in servizio, ha oltre ormai 40 anni sulle spalle e che comunque nel suo futuro è previsto un suo utilizzo come piattaforma per lanciare satelliti in orbita, quindi con un ruolo pacifico e non più bellico, è stato nel tempo affiancato da nave Cavour, che è una, anche questa, una portaerei convenzionale con un rampino di lancio per gli aerei V-STOL e successivamente arriverà nave Trieste che è in via di completamento. Perché l'Italia dovrebbe mantenere delle portaerei in servizio? Se ne è domandato più di qualcuno. Sono costose, lo abbiamo detto, costa costruirlo, costa assemblarle, costa soprattutto mantenerle in servizio. Richiedono aerei specifici. Quante volte si è parlato degli F-35 imbarcati che costano un sacco di soldi. Eppure l'Italia ha sempre giustificato la spesa per questo tipo di navi semplicemente con qualcosa di molto semplice, la necessità di essere presente nello scacchiere mondiale nelle missioni di pace ONU. Se ci pensate, nave Cavour è stata impegnata anche ad Haiti quando ci fu il catastrofico terremoto di alcuni anni fa. In quel caso portò sollievo alla popolazione, portò medici, portò strutture di pronto intervento, fu necessaria con i suoi velivoli, soprattutto quelli ad ala rotante, per garantire un aiuto alla popolazione. Però fatto sta che resta una nave molto costosa, il cui impiego può essere giustificato solo in caso di guerra o in caso di costanti missioni all'estero che vanno finanziate. Oggi dunque la portaerei è un lusso per pochi. Se lo possono permettere gli Stati Uniti, che hanno scelto prevalentemente la linea Catobar, cioè le grandi super portaerei, molte delle quali a propulsione nucleare, che lanciano i propri velivoli con catapulte una volta a vapore e oggi elettriche. Poi ci sono le portaerei convenzionali più piccole e poi le portaeromobili, sempre più in piccolo ma comunque costose e servono sempre e solo quello, a proiettare la potenza di un paese sui mari e quindi sul globo terracqueo. E quando esistono spettri di guerra come quelli che viviamo ormai dallo scorso febbraio, in cui si parla talvolta a sproposito, in altre occasioni invece come rischio reale di un conflitto convenzionale tra Stati Uniti e ad esempio la Russia, oppure Cina popolare, Cina di Taiwan con il possibile intervento degli Stati Uniti, si parla anche del ruolo che avrebbe la portaerei e dei rischi che potrebbe avere la portaerei. Se la cinematografia ci ha trasmesso qualcosa, oltre alla propaganda di Top Gun, oltre l'eroismo di Midway o di Pearl Harbor, oltre quella che è la retorica di Behind the Enemy Lines, ebbene c'è anche il rischio per le portaerei. Le portaerei ad oggi sono navi molto evolute,
molto potenti, ma ugualmente fragili, e sono soprattutto il primo bersaglio sui mari per una qualsiasi guerra di tipo convenzionale. Non è un mistero che la Russia, ad esempio, abbia annunciato ormai da qualche anno lo sviluppo di un missile ipersonico pensato apposta per colpire le portaerei. È chiaro che è un guanto di sfida lanciato nei confronti della US Navy, l'unica marina che punti la propria forza in larga parte proprio sulle portaerei. È una sorta di braccio di ferro, aggiornato ad oggi. Da un lato la filosofia della proiezione in mare della potenza aerea, dall'altro lo sfruttamento dell'arma balistica. Chi potrebbe vincere? Onestamente spero di non vederlo mai, perché un conflitto tra superpotenze si sa come potrebbe degenerare. Qualcuno potrebbe sempre avere la pessima idea di mettere il dito su quel pulsante, anche solo per vedere l'effetto che fa. Ma qui non siamo in una canzone di Iannacci, siamo nel mondo reale, non siamo nemmeno in un videogioco, non siamo al cinema. E per quanto quegli strumenti, le portaerei, i missili ipersonici possono sembrare affascinanti nella loro potenza, nella loro maestosità, bisogna sempre ricordarsi che in fondo hanno un solo scopo, o almeno uno scopo principale, quello di offesa, non di difesa nei confronti da minacce esterne, semmai da offesa o difesa nei confronti dei propri simili. Ed è il grande limite di noi esseri umani. Siamo capaci di conquiste tecnologiche incredibili, di progressi inimmaginabili, ma anche di tanta, tantissima stoltezza.